Chiudi gli occhi Ora io poserò la puntina del giradischi sul vinile E quando comincerai a sentire la musica ti addormenterai Ed entrerai in un sonno ipnotico Rilassante E profondo Eh beh, direi che collaudo è negativo No, no, no Questa non va bene No, questa non va bene Però guarda Oh, quest'altra Eh, provala Inseriscila nella cavità ovale Collaudatrice Però c'è più facile Guarda È senza peli Non avrà streppo? Eh, non lo so Che ne dite? Gli compriamo una pelliccia Caramelle, gelatine, pudini E non solo sono ottenuti con gelatine animali Che si ottengono a loro volta Utilizzando tendini, legamenti, ossa, cartilagini Provenimenti da carcasse animali Ma che schifo Poi l'ho colpito ancora col coltello E gli ho cavato un occhio Non faceva altro che urlare Conta mentalmente da 10 a 1 E quando sarai arrivato a 1 Apri gli occhi Torna allo stato di veglio E porta con te Tutto quello che hai appreso Ti sentirai fresco e riposato Come dopo un lungo sonno ristoratore Quando ti sveglierai E sarai cosciente Sarai libero Come dopo un lungo sonno ristoratore